Divieto di accesso a negozi e locali di un centro commerciale di Castelfranco Veneto per un periodo di 2 anni. È il provvedimento che, su proposta dell'Arma dei Carabinieri, il questore di Treviso ha disposto nei confronti di un giovane di appena 16 anni, residente in provincia di Padova, accusato dei reati di minaccia aggravata, ricettazione, detenzione di sostanza stupefacenti ai fini di spaccio e porto abusivo di strumenti atti ad offendere. I fatti risalgono al 27 aprile, quando i carabinieri erano dovuti intervenire al centro commerciale di Castelfranco perché un ragazzo, anche lui minorenne, era appena stato minacciato da un conoscente con un'arma nascosta sotto la felpa, arma che poi in realtà si era rivelato un bastone telescopico in plastica lungo 23 centimetri e mezzo. Rintracciato il giovane, i carabinieri gli sequestravano, oltre al bastone telescopico, un bilancino a forma di chiave di autovettura, un involucro di plastica con dentro circa 20 grammi di hashish e un iPhone verosimilmente oggetto di furto. Dopo la segnalazione all'autorità giudiziaria e al termine dell'istruttoria della divisione Polizia Anticrimine, il questore ha quindi adottato il provvedimento che impone al ragazzo il divieto di accedere e stazionare nelle immediate vicinanze di tutti gli esercizi pubblici annessi al centro commerciale teatro dell'episodio.